Ehi! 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 Ma chi è? Ma chi è? Io sono la Perpetua! Ma mi hai spaventato? E perché? Tanto brutta sono! Brutta? No, dicevo che non mi sono mai posto le problemi. E cioè cosa vorresti dire? Cioè che non mi è mai passata neanche ma comunque ti ho sentito nel lamentarti prima ma guarda che Don Frullato non è poi tanto cattivo. Ma che dici? Ma se quello non mi fa vedere mai una donna. Una donna? Vuoi dire una femmina? E una donna? Oh bastala! Ma tutti uguali questi uomini? Ma ce ne fosse uno che non desidera una femmina? Ah! Ah! Scusa Nenini! Ah! Ah ma ti ho visto come ti guardavano prima quelle tre donnine allegre? Ah! Bevetrici! Ma guarda che buvo! A me a Don Frullato non ci devi mica lasciare Nenini! No! E perché noi ti vogliamo bene! E poi se proprio ti scavo un desiderio di femmina! ma c'è sempre nessuna tua qui! Basta solo che mi fai un fischio! Tua! Mua! Ma tu sei la perpetua! Sono perpetua! Sono perpetua ma non sono santa! E mostrino! Non ho mai una santa! Luce la spazza poi passa la cera mai una volta che riesco di sera! Da trent'anni che sto a Parigi nella chiesa di Notre Dame e sempre presso padre frullando come un uomo mi posso donare! tre trent'anni da silenzio e te lo giuro! Sono tormento troppo dura duro! Lo so che sono malandata un poco! Oh bella! Ma giusto un ciccinino! Ma giusto un ciccinino! Ma giusto un ciccinino! la voglia che c'è in me! Vecchia sì! Ma mi vedrà! Vedrai son come nuova! Andiamo nella nuova! Io ti stendo a casa nuova! Finché si nuova! Se a casa nuova! Primché le chese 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 le singe di Un Continuo!